La mia cazzo, se non mi botte. Non c'è più. Ah, mia cazzo. Oh, sì, mia cazzo, tanto ne ho piedi. Ah, che fai tu? Non c'è più, non c'è più. Non c'è più, non c'è più. E' la mia cazzo, mi sembra quello che è fatto. C***o, ma te non c'è più tanto. Ehi, curva, ehi, ehi, fai dire questa gira, siamo stati, sono qui, non ho stato. Sì, hai direi, faccio. non ho potuto fare l'acqua di svegliere non ho potuto fare l'acqua di svegliere se ci sono e di più ma e i i i i i i Grazie a tutti